One of the world's biggest stars meets one of the most unlikely. Britain's Got Talent hopeful Susan Boyle continued her world domination with an appearance on Oprah Winfrey's Chat Show. It's just a month since Britain and the rest of the world first set eyes on the 47-year-old from Scotland. She may claim never to have been kissed, but her performance of I Dreamed a Dream from late... E chi sei tu? Che mi vuoi impedire di essere vicino ai figli miei, che mi sono figli. Avvocato, che sta legge il mondo mi permette, no? Ma siete figlia. E io sono Filumena Marturano. E non ho bisogno di parlare. Voi siete giovinotte e avete inteso parlare di me. E me non ha già dicere niente. Ma è fino a quando tenevo 17 anni, sì. Avvocato, e sapete che li vascia? I bassi a San Giovanniello, e i virgini a Furcella, e i tribunali a Pallonetto, nera, affumicato. A 2 stagioni non si respira po' calore, perché la gente è assai. E a Vierno freddo fa sbattere le riende. A dove non c'è sta luce manca a mezzogiorno. Io parlo napoletano, scusate. Dove non c'è luce nemmeno a mezzogiorno. Chi ne gente? A dove è meglio freddo che calore. E rintano va a scegliere, o viga sa Liborio. C'è se viga famiglia mia. Quando era, ma? La folla. Io la famiglia mia non so che fine ha fatto. Ma non lo voglio sapere, non mi ricordo. Sempre che faccia votato, sempre in urto l'uno con l'altro. Ci curcavamo, ma senza dire buonanotte. Ci scetavamo senza dicere buongiorno. Una parola buona. Ma ricordo che mi ricetta patama. E quando mi ricordo, tremamo per tanto. Tenevo 13 anni e mi ricetta. Ti stai facendo rosso. E che non ci sta che mangiare. Lo sai? Io calore. A notte quando si chiudeva la porta non si poteva respirare. A sera ci mettevamo attorno a tavola. Un piatto rosso e non so quanta forchetta. Forse non ero vero. Ma ogni volta che metteva la forchetta dentro il piatto mi sentivo guardare. Pareva come se mi avesse rubata che lo mangiava. Tenevo 17 anni. E passavano le signorine vestite belle, con belle scarpe. E io guardavo. Sì, guardavo. Passavano sotto braccia rinnamorata, di fidanzata.
Una sera incontrai una compagna mia che manca la conoscette, talmente che stava vestita buona. Forse allora mi pareva più bella tutte cose. Mi ricetta. Così. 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 Non dormai tutta la nottata. Oh calore, oh calore. E conoscete a te. Là, ti ricordi? Che la casa mi pareva una reggia. Tornai una sera, ho visto che s'allibori. Il cuore mi sbatteva, pensava. Forse non mi guarderanno in faccia, mi metteranno fuori la porta. Nessuno mi disse niente. Chi mi arriva a seggia, chi mi accarezzava e mi guardavano come una superiore a loro, che da soggezione. Solo mamma, quando ha detto a salutare, teneva l'occhio chino e lacrime. A casa mia non ci tornai più. Non l'ha già accisa, figlia. A famiglia, 25 anni ci ha già pensato e va già cresciuta. Va già fatto uomo, ha già rubato a essa per crescere. Passando in coppe vica dei quartieri, parette cose che non ci si crede. Aiera, faccella appassionata e piccerilla, gente che afferra vita per capirla milla. Creatura, ma basta camminare per sotto mura, scenita miezza via senza lucca, qui per parlare in dall'occhiere creatura, alzata faccio senza aver paura, stannite vanno a mezza sta città, chi passa e guarda ad avanzare. Ma ieri passando in coppa vicare quartiera, ma sono venuto in capo si pensiera. Aiera, aiera, Basta che c'è sto sole